Palloncini e tanti bambini hanno animato Piazza del Comune, che si è colorata di arancione per il Matrignano Day, il giorno in cui il sindaco Ghinelli ha incontrato i genitori della scuola assieme agli assessori Tanti e Gamurrini. Il comune di Arezzo aveva annunciato nei mesi scorsi la chiusura della scuola con il conseguente trasferimento alla Tricca. Dopo l'assemblea pubblica, in cui l'assessore Tanti aveva dato appuntamento a maggio per un ulteriore incontro, oggi i genitori sono stati ricevuti in comune, dove è stata comunicata loro la volontà dell'amministrazione di procedere con lavori di miglioramento sismico e non più di adeguamento. È un intervento strutturale che ammonta complessivamente a 65.000 euro e che toglie quelle criticità che erano presenti e che ci consente di mantenere i ragazzi in quella sede anche per un periodo piuttosto lungo senza che nessuno corra alcun rischio. Una decisione complessiva sui destini delle scuole materne dell'infanzia ad Arezzo verrà presa dopo che sarà stato fatto un piano di riallocazione della risorsa rispetto alla domanda, che deve essere aggiornato, ma per quest'anno spenderemo quello che serve nel periodo estivo per fare in modo che da inizio anno i bambini possano rimanere a Matrignano. Al momento ci dichiariamo parzialmente soddisfatti, nel senso che abbiamo fatto cambiare almeno parzialmente idea all'amministrazione comunale, perché a settembre non si parla di chiusura ma si parla di possibilità per i nostri bambini di riprendere le lezioni. Viene definita in termine tecnico miglioramento sismico, che significa che ancora la nostra scuola non sarà a norma rispetto alle ultime leggi antisismiche. Però insomma sembra che verranno forniti dei documenti di agibilità che ci daranno tutta la sicurezza di poter rimanere nel plesso. È un ambiente prezioso per tutto Arezzo, veramente, e noi siamo qui perché vogliamo salvarlo per i nostri bimbi e per i bimbi futuri. Arezzo, ci vuole l'albero, per fare l'albero ci vuole. Per fare insieme ci vuole tutto, per fare tutto ci vuole il fiore.